Grande l'emozione per Laura Lucchin e Amerigo Basso, i genitori del biologo Sammy Basso, scomparso lo scorso anno, insignito del premio alla memoria De Sanctis per la ricerca, una cerimonia intensa alla Sapienza di Roma. Il valore è veramente importantissimo e altissimo, segno che Sammy ha dato tanto alla ricerca e ha fatto tanto. E ha ricercato sulla sua malattia e non solo, ha dato tutta la sua vita e dunque penso che questo sia un altissimo riconoscimento per tutto quello che ha fatto. Oltre alla memoria di Sammy Basso, quale esempio luminoso di coraggio e amore per la scienza, in prima linea nella ricerca per la cura della progeria, malattia da cui era affetto, premiati anche Silvio Garattini alla carriera, Maria Lepten, presidente del Consiglio europeo della ricerca, Roberto Burioni, Domenica Lorusso e ancora Maurizio D'Incalci, Giovanna Lattanzi e il PTA Lab dell'Università di Bologna. E alla domanda cosa direbbe Sammy di questo premio, papà Amerigo non ha dubbi. Sammy direbbe certamente che forse qualcuno lo meriterebbe più di lui perché lui è stato modesto e ha sempre pensato agli altri, quindi forse questo premio lui dovrebbe dedicare